Fare strade innovative anche in tempo di crisi. Nella nostra regione ci sono aziende che attraverso ricerca e sviluppo hanno trovato il loro lasciapassare per il successo. Altre hanno addirittura aggredito i mercati esteri. Innovazione di processo, innovazione di prodotto, ma non è così semplice. Migliori si diventa, il contenitore di buone pratiche sperimentato dalla Regione Veneto si è interrogato su questo tema nel quarto appuntamento organizzato nella cornice di Villa Italia a Padova. Una tavola rotonda, tecnici esperti del settore, imprenditori. Ricerca e sviluppo si fa ogni giorno all'interno delle imprese, sia che sia ufficiale o meno. Io nel mio caso la faccio per la mia azienda di raccolta e trasporto rifiuti, la faccio ogni giorno con i miei sistemi informatici, con i miei ingegneri, con il mio personale. Cerco di sviluppare anche i rapporti, delle buone pratiche, sviluppo i percorsi, cerco di ottimizzare e razionalizzare i servizi. Più che ottenere alcun risultato, neanche riuscire a trovare le persone e gli interlocutori validi per poter far iniziare a discutere di innovazione. Ricerca come spunto per il ricollocamento. Ricerca come fiducia e creazione di un sistema di rete in cui ogni soggetto coinvolto partecipi attivamente nel riconoscere l'importanza fondamentale di questo segmento produttivo. Dare un'informazione dal mondo del lavoro al mondo dell'accademia e dal mondo dell'accademia al mondo del lavoro, e non solo, ci sono anche altri partner molto importanti. Si dice che le aziende hanno poco credito, anche gli istituti bancari dovrebbero iniziare a far sistema e non solamente pro domo propria. E non hanno per esempio le competenze, secondo me, di valutare, se non alle alte sfere, così, un piano industriale di una piccola e media industria. Ecco, dovrebbero iniziare anche loro, con molta umiltà, iniziare un percorso che ci potrebbe portare molto lontano. Fare sistema, scambiare conoscenza oppure mettere in contatto due sistemi diversi. Molte realtà infatti fanno ricerca anche senza essere abbastanza strutturate al loro interno per poterlo fare. Questo è il limite. Molte volte in Italia si ha paura di fare ricerca, diciamolo pure, di fallire. Perché in Italia, a parte che in Italia se si fallisce, che è un argomento di tutti i giorni, poi si è unto per almeno 3, 4, 5 anni, quindi c'è proprio questo fallimento della paura, quando magari in America il fallimento è una cosa propedeutica, tu hai fallito, bene, hai un'esperienza e quindi puoi ripartire. Sì, c'è la paura di fare ricerca e sviluppo. Oltre alla paura, la mancanza di aggressività nasce anche dalla difficoltà che molte aziende hanno nel reperire, oltre ai finanziamenti, anche le indicazioni di movimento. Questo fa parte di una mancanza di cultura che c'è nell'impresa italiana legata alla ricerca e allo sviluppo, perché spesso questi non possono essere capitalizzati e neppure le intelligenze creative che esistono sul mercato sono riconosciute come tali. Secondo me bisogna cambiare il sistema degli incentivi. Cambiare il sistema degli incentivi significa, se vogliamo, sburocratizzare il mondo della ricerca con decisioni forti, tipo eliminando valore legale del titolo di studio, figura giuridica del professore universitario, togliamo i bandi per la finanza agevolata, ricorriamo al sostegno in conto capitale, credito d'imposta, in modo tale che gli imprenditori che vogliono fare ricerca possano accederci capitalizzando la propria impresa e con risorse proprie. La Regione Veneto ha al suo interno un'agenzia per la ricerca, l'innovazione e il trasferimento tecnologico. La crescita tecnologica riguarda molteplici e svariati ambiti, non solo per le aziende manifatturiere, ma anche per le società di servizi commerciali, per gli organismi di ricerca e per la pubblica amministrazione. L'innovazione è di fatto l'agenzia regionale per la ricerca e lo sviluppo, legata ovviamente al mondo delle aziende, delle imprese, e fa da cerniera anche col mondo dell'università. È un compito complesso dettato dalle leggi regionali che mi spinge ad essere sempre più vicino in questo momento alle aziende per convincere che ci sono delle opportunità che possono essere realmente utilizzate dalle aziende,
che spesso non si rendono neppure conto di fare ricerca e innovazione. E molte volte la paura anche di fare un brevetto che poi non funziona, la paura di commercializzare un prodotto che non ha successo, di andare in fiera, non lo so, di presentare un prodotto che poi non ha riscontro. Ecco, magari anche la paura non tanto di mercati, ma anche del vicino di casa, della domenica mattina dice ma quello là ha fatto un prodotto, sembrava che dovesse essere qualcosa di bello, invece non è stato. Ecco, c'è un po' questa mancanza di coraggio di buttarsi in avanti, quando noi il coraggio, noi imprenditori ce l'abbiamo tantissimo, perché fare impresa d'Italia, credetemi, non è facile. Scarsa convinzione della propria capacità e tutela della propria idea. La ricerca crea conoscenza, l'innovazione deve trasformare la conoscenza in profitto, ma spesso questo non è un passaggio così immediato. Innanzitutto determinazione, consapevolezza dei propri limiti in molti casi e la capacità soprattutto di interagire anche con quelle reti innovative d'impresa di cui il Veneto ha bisogno. Ormai è finita l'epoca dei vecchi distretti, dobbiamo pensare a nuove sinergie che consentano alle nostre aziende soprattutto di andare all'estero con grandi capacità e soprattutto con grande convinzione. Forse cedendo alla creatività di persone giovani che escono con conoscenze di spessore anche dalle nostre università, e combinando quindi l'accesso ai mercati con questi prodotti innovativi o processi innovativi, forse c'è una nuova opportunità di crescita. Tutti si aspettano che ci sia una connessione fra università e impresa. Uno dei grandi dilemmi e anche una delle grandi debolezze del nostro sistema sembra essere quella che le università e quindi le sedi accademiche non comunicano con le imprese e viceversa. Difficile produrre innovazione a costi accettabili, ancora più difficile essere consapevoli di fare innovazione in modo da poterla sfruttare. L'ipotesi potrebbe essere quella di aprirsi a delle esperienze di paesi differenti, capire cosa c'è di buono e trovare una nostra via che in qualche maniera imiti quella di altri paesi senza necessariamente adeguarsi in tutto e per tutto, ma certamente quella di rivalutare l'errore e anche il rischio per produrre innovazione sembra essere una via senza alternativa. Consapevoli del valore di un'idea, questo impone in qualche modo un cambiamento culturale che nei paesi esteri è in atto in forme diverse già da tempo. Da qui la responsabilità anche di una nuova programmazione regionale che sappia farsi carico di colmare questo gap. Il mondo accademico che tende prevalentemente a fare accademia e invece l'imprenditorialità che magari sarà un'imprenditorialità anche di piccola e media impresa, quella nella nostra zona del Veneto, così, ma che dà anche l'idea che se vogliono fare ricerca non riescono. Creare strutture interne in cui ricerca e sviluppo siano le forze motrici, questa è la creazione di un valore. 2 obiettivi. Per l'impresa, definire una strategia di sviluppo che vada in questo senso. Per la scuola, diffondere la cultura dell'impresa attraverso la concretizzazione dell'idea, stimolando i ragazzi ad osservare il mondo esterno e così aprire la loro mente.